La bellissima foto del compleanno di Prince George sta dividendo i fan, che non riescono a decidere a chi assomigli di più il futuro re. Il principe George festeggia oggi il suo ottavo compleanno. Il duca e la duchessa di Cambridge hanno pubblicato un nuovo ritratto del ragazzo scattato da Kate per celebrare il grande giorno. Mentre i fan reali erano felici di vedere un nuovo scatto del futuro re, erano divisi su chi assomiglia di più al principe George. Molti credono che stia crescendo per assomigliare al principe William. Mentre i fan reali erano felici di vedere un nuovo scatto del futuro re, erano divisi su chi assomiglia di più al principe George. Molti credono che stia crescendo per assomigliare al principe William. Un altro utente di Twitter ha scritto. Puoi vedere così tanto di William in questa foto. Buon compleanno al nostro futuro re. Bella foto come sempre catturata da Kate. Tuttavia, altri fan reali hanno visto somiglianze tra il principe George e altri parenti reali. Uno, pubblicando una foto del padre della regina e di suo zio quando erano ragazzini, ha scritto. È assolutamente meraviglioso quanto il principe George assomigli sia al suo trisnonno, Giorgio VI, che a suo fratello, Edoardo VIII, in particolare il quest'ultimo. Sorrisi identici. Un altro fan reale credeva anche che il principe George presentasse forti tratti di Windsor, ma crede che assomigli a re Giorgio V piuttosto che ai figli del defunto re. Hanno detto, ricorda un giovane re Giorgio V. Buon compleanno HRH. Punto. Anche altri osservatori reali hanno visto somiglianze con il padre di Kate, Michael Middleton. Uno ha detto, sta diventando un ragazzo così adorabile e adulto. Assomiglia molto a suo padre qui. Con anche un po' di nonno Middleton. Ti auguro un meraviglioso ottavo compleanno Prince George. Pieno di amore, risate e gioia cancelletto Will of Princey George. Un utente di Twitter ha risposto a questo tweet dicendo, è davvero come il padre di Katrin. E un altro ha aggiunto, assolutamente. Ho sempre pensato che assomiglia a M. R. Middleton.